carciofo dal tenero cuore si vestì da guerriero. Ispida edificò una piccola cupola e poi iniziò a crescere. Si mantenne all'asciutto sotto le sue squame. Vicino a lui i vegetali impazziti si arricciarono, divennero viticci, inflorescenze, commoventi ritomi. Sotterranea dormì la carota, dai baffi rossi, la vigna inaridì i suoi rami. La vigna inaridì i suoi rami dai quali sale il vino. La verza si mise a provar bonne. L'origano a profumare il mondo. E il dolce carciofo lì nell'orto, vestito da guerriero, brunito come bomba a mano, orgoglioso. Un bel giorno, a ranghi serrati, in grandi canestri divini, marciò verso il mercato a realizzare il suo sogno, la milizia. Nei filari mai fu così marziale come al mercato. Gli uomini in mezzo ai legumi coi bianchi spolverini erano i generali dei carciofi. Fine combattere, voci di comando e la detonazione di una cassetta che cade. Votamento. Allora? E allora arriva Maria con il suo barriere. Carciofo se ne va? Sceglie un carciofo, non lo teme, lo esamina, lo osserva contro luce come se fosse un uomo, lo annusa, lo sente alle orecchie, lo scuote leggermente per vedere se è in pieno, gli dice qualcosa nell'orecchio, lo guarda bene questo carciofo, lo guarda da lontano, lo guarda da vicino, lo guarda di tre quarti, non lo guarda più, lo compra, lo confonde nella tua borsa con un paio di scarpe, sempre lì, con un paio di scarpe, con un cavolo e una bottiglia d'aceto, finché entrando in cucina lo tuffa nella pentola. Così finisce in pace la carriera del vegetale armato sia dal ristorante e dal ristorante. Così finisce in pace la carriera del vegetale armato che si chiama carciofo. Poi squama per squama spogliamo la delizia e mangiamo la pacifica pasta del suo cuore verde.